ciao a tutti immaginate una situazione live dove avete un sacco di canzoni che stanno girando in logic magari come basi e volete fare una performance live ad esempio con le vostre tastiere e volete usare di conseguenza molti preset molti suoni e mentre suonate però avete difficoltà a cambiare sempre questi suoni potete fare in modo che logic cambi in automatico i vostri preset mentre la canzone mentre le basi e si susseguono facciamo un esperimento facciamo una prova andiamo a simulare la situazione immaginiamo che questa sia la canzone 1 del nostro live questa sia la canzone 2 e questa sia la canzone 3 di conseguenza io per ognuna di queste canzoni avrò bisogno di un nuovo preset di tastiere per farlo innanzitutto devo crearmi delle performance ovvero dei preset miei personali di suoni ad esempio immaginiamo che io ho trovato sto preset fantastico dell's2 che si chiama così e ho cambiato il suono così e così e magari ci ho messo anche un distorsore questo suono qua mi piace posso salvare il channel script ma posso salvare e per ritrovarmelo sempre ma posso salvarlo anche come performance a cui assegnerò un program change e lo chiamo suono 1 program change vanno da 0 a 127 adesso vado a a scegliere un altro a caso tipo avrò questa chitarra dove c'è avrò lo scalto lo sculptor con questo con questo wah wah che gira che mi serve così e questo lo salvo come performance 1 e di conseguenza chitarra e poi vado a prendermi che ne so un pianoforte classico a cui invece di di lei vado a mettere un filtro e lo chiamo la salvo come performance la mia terza performance sarà il pianoforte e sarà nel program change 2 una volta fatto questo c'è un'operazione che devo fare andare nella mia applicazioni utility e andare a cercarmi l'audio midi setup quando io clicco sull'audio midi setup molto probabilmente vedrò gli audio device ma se vado sotto windows sotto finestra posso anche farli vedere il midi studio nel midi studio facendolo doppio clic sul driver iac posso abilitarlo il driver iac è un bus immaginatelo come un cavo virtuale si accenderà e adesso cosa faccio vado a creare una traccia esterna al midi che come destinazione avrà il mio iac bass 1 la creo e nel mio esterno al midi creo una regione midi vuota che avrà tutta la lunghezza del mio progetto una volta che avrò fatto questo sarà tutto molto facile perché se per comodità sposto queste perché comunque un live non parte mai dalla dalla battuta 111 ma è meglio farla partire più avanti così da permettere a logic di calcolare le le cose apro l'event e qua metto il playhead dove mi interessa switchare il suono quindi tipo qua qua vado su program change clicco sul segno più qua io voglio il mio suono numero uno quindi il valore zero sposto il playhead poco prima dell'inizio della canzone segno più il mio secondo preset valore uno vado qui segno più il mio terzo preset verifico qua nella traccia che il midi out sia bass 1 channel 1 adesso posso creare serenamente la mia traccia software instrument la mia default patch dove io con command k suonerò se mando in play vedete che qua il mio suono cambia in automatico quando passa da lì quindi a ogni switch di canzone il mio suono cambia in automatico e io posso suonare live senza preoccuparmi di dover sempre switchare preset grazie per l'ascolto buona serata a tutti a presto ciao